Cara poetica Ottieri 1906 unichi, poeta Antoni Cupidu Ottieri, Giuseppe Pirastro Ottieri, tema sudduttore e s'avvocato. Pirastro, questa chirurgica razza malaita è tutta gente, vago e scienziata. Il suo son di questa razza più afflitta, da esa virus classe derivata, Cupidu Anna, la scamera al visita, e bide seduttore al binnata. Sua schiena è bagata al dialtro algrado, caro Cupidu, sono tutto avvocato. Cupidu, ditemi conto al di esso avvocato, che su un'ischiera dichiarata, e ancora in questa scamera al binnata, con bastante regioni al criticato, che non risulta sul fatto sprovatoso, si neri e s'azente adduttorata, sa che in sarte chirurgica correnne, e il bitenne miracolo alfattenne. Pirastro, sul duttore assumuno arruinato, su un meso del s'azente essi occhesidi, ma non fidi i zanardelli un avvocato, e su un uo godice inventesidi. Non devrenare si tali qui stati, ma s'Europa entrai ai sefrenesidi. Sul duttore spero a parremmeu, ne ho chi in più usissoso che non devo. Cupidu, leggesi in avvocato sono binnata, mancare chi la sappa nei solfattas, raramente si insegui un'unna gattasa, devite, degussenzia delicata. Pritte occupanasi scienzia famada, pensenni a pienari si salmattas, canno oro, li spresenta ne argento, mustransa bandiera a faccia a bentu. Pirastro, chi è il duttore insambine si sciuccata, salmanus chi indedotto su un terrore. Massas un avvocata difensore, proti difenne su godice buccata. Presidente e giuradosi straucata, proti difenne diritto se onore. Ma sol duttore sommargianoso, chi si narana distrui cristianoso. Cupidu, sol duttore, proganne d'improgresso, sempre spensa, d'infamo a fiorire. De cura e soggetto a ne va dire. Chi caso si li data, chi si deppesso. Ma veramente non ba di interesso. E ne onore l'est a neocchire. Si interessa il bilancio s'avvocato, chi manicare che era in ambollato. Pirastro, a cavallotti si illustra avvocato, canto dura il suo mondo a naffamare. Non solo non ha devito arruinare, fissa salvaguardia desistato. In se estrema sinistra collocato, fissa a destra fa chi ha tremare. Cagano gritaia desist interno, sinne tremia da sin treo governo. Cupidu, si cavallotti, fissa persone brava. Meta s'oscura sul giaro latino. Attero spuro vaghere ischia in savva, in cascia che bacca al chiquattrino. Pritte pote infurare a mano usava, cuntirata al devinna in taulino. E gai poche robbene ad ognuno, dell'altro il fagene e l'altro nessuno. Pirastro, pensa che s'avvocato non scorrigiti. Isse non frenata e non moralizzata. E s'avvocato che non esprottigiti. Sosessere il munnano s'analizzata. Sol bene l'essi stato isse manizzata. Issa sa nazione la dirigiti. Protigiti, corrigiti e governata, del s'avvocato s'avvama si eternata. Cupidu, beru con buona scausase e malasa, s'avvocato difennes a spessonesse. Magano bapporchedose e anzonesse, e scappazze deva che ambasalasa. S'interesso l'attirata e da spalasa, prochesiano la dinasa sa regiones. Su eretto l'uolta da asserifesso, canno a cara gli scudensi interesso. Pirastro, già bennappuro di pago valore, ma come il solduttore si considera. Ti uzzizzo del rosso su pastore, lei da soggio no colpo d'aera. Sa terudie avvisa un solduttore, sa pinzellata li dei fiera. E dai boneri un solduttore afficco, assastra il diesre fisso giusicco. Cupidu, mi pare che ti costa che piseddo, minore e desentito e irregulato. Pritteno trattasa di zizzo cosseggio, che l'han tantal bolta sopperato. L'han aberto, cosido e visitato, e pulito su corpus che aneglio. E' bocato, l'han trascosto al fora, e esse è sano e tribagliano ancora. Pirastro, ti do un altro caso provato, che sti noi lo potto presentare. Già sa gioanne e mula s'osservato, lo devia a gasì e topo annare. Che ha uno dito così lato un fiato, ne li devia a sanca segare. E dà che il solduttore è retta desidi, con sanca a sicca in tutto risultesidi. Cupidu. Pirastro, il bisonzo cubetto che l'ha finata, che ha malattie di lana contata. A forza dei contrari al meichinata, fina schibilanza anche a gran genata. Sarte dei sudduttori semperistata, terrore dei uomini e femminata. Che ha segana che brutto sopperacioso, che su un ispirro al bocias e masellacioso. Cubetto. Chi si scienzi a semena e terrore, se lunara, spirastro, non ti crene. Dei ti ricanneto il sudduttore, a un un'abbogato si spiene. Che non sa bene a pericolo e dolore, è sano e sto, è forte e vive bene. Non solo non l'ha guasto, però crea che currenne a guanta più da te. Pirastro. Pirastro. Cosa è questa eccezione, attina bizza, mancare sia a cusso capitato. A canno cusso, da dai curato, da un rischio di non morto a tantalmizzasa. Solo malai lo scambiano degli bizza, da che il sudduttore è in armato. Deve rosa, e chi li stocca sul bulso, pare sa morte che li gira da culzo. Grazie. Grazie. Grazie.